taking you back ritorniamo come sempre con un'altra sana buona vecchia abitudine quella del talent pool due amici oggi che hanno fatto un bel mashup ma tu non ne hai di amici volevo ricordarti no sono amici tra di loro infatti no non amici miei si chiamano Emiliano Friargiù di pesce in provincia di Pistoia in arte Mr. Free è il suo amico è Andy M il mashup mette insieme Bally Bandits e Maroon 5 show me good lovin' make it all right need a little sweetness in my life sugar yes please won't you come and put it down on me eh ma broken pieces my broken pieces ma broken pieces my broken vors not broken no Sugar di Maroon 5 con la traccia di Bali Bandits Insieme stanno benissimo bravi Mr. Free e Andy M Gli amichetti protagonisti del talent pool di oggi Bravi complimenti A proposito di amichetti sono molto amichetti Anche provera